Grazie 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 Via di lì Via di lì Jeff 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 Sopra sotto Fitto, fitto Diretta sotto Sopra sotto No Dai, dai Dai Non c'è Ook Lavoro, dai Lavoro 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 Lavora con un peccaccio, bravo! Lavora tu! Lavora tu! Lavora tu adesso! Non si è costante, andiamo avanti e diretti a destra! Così! Via! Via! Così! Via! Subito rietro! Diretto! Lavora! Cap! Così! Vintelo! Vintelo! Ecco! Diretto! Diretto! Viego il diretto! Lavora! Varo, farelo stupido! Diretto! Così! Vien! Vien! Diretto dentro, eh. Diretto. Via, via così, via. Via, via. Così, via. Via, via. Via di lì, via di lì. Vai via. Pronto, tocca. Trocca subito. Via, così. Tocca. Bello, bello così. Vado ancora. Così, bravo. Diretto dentro subito. Così. Vai che va bene. Vai via di lì, vai via. Vai via di lì. Vado via. Subito a destra. Così, così. Giralo. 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 Tocca. Tocca. Tocca lo brinca. Tocca. Tocca. Così. mus�. Tocca. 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 Vai via. Diretto. Vuoi andare vicino? Vai via. Vai via, rientra. Vai via, rientra. Vai via, rientra. Così. Passo dietro, rientra. Passo dietro, rientra. Così. Così, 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 tu rientra. Go! Sopra sotto. Basta, basta. Così che ti stai in aspetto? Non è che ti stai in aspetto che viene. Vieno dentro. E su. Oppi dentro. Diretto da lì. Doppio. Doppio. Bravo. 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 Dai. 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 Stop. Guardi bene i colpi dritti. Via. Toccavi via. Toccaveloce. Via. Tra colpi dritti. Via. Via. Via diretto. Così. Bello. Via. Via. Diretto. Vai via di lì. Vai montate. Atta. Cliccavi. Capone. Vido... Foccavi. Toccavi. Via. Vido. Via. Via. Outro. Fermi anche. Termini anche. Sopra di securities schifto il tempo. Vai. Vai sotto! Diro e lo porto subito il colpo! Sotto! Via! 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 Dai così! Dai che voci! Via! Così! Via! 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 Dai! Dai sotto! Via! Subito! Dai! Dai direi sotto! Dai! Vondante! Via! Dai! Subito! Positi! Positi! Giù! Subito! Così! via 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 Dai, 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 dai! Vince ai punti Modaffari Ospavia